Maradona, tira Maradona, no preferisce passare a Giordano Un bellissimo assolo di Diego Maradona E' bravissimo Mannini a sventare C'è una punizione adesso dal vertice dell'anno di due Tira di tivistro e poi in gol La Dunga flosa ruba palla a Maradona ma c'è un intervento dell'arbitro Ancora Diego Maradona tira l'intervento Proveduto Maradona ancora spazia il pallone per l'isla Maradona con il pio Ancora l'unica piazzata, ancora l'unica Maradona con il piede, tre avversari attorno a lui Cerca una pionetta, palleggia La rovettata Maradona tira pallone e remista di Pino Maradona che festifisce in qualche minuto personale Maradona ancora lui, claudicante ed in dubbio fin da un'ora prima del via Ha fatto ancora la differenza Unizione di Maradona Il dischetto Maradona E finisce così l'imbattibilità di Simoni e più tardi anche quella del Pisa E finisce così l'imbattibilità di Simoni e più tardi anche quella del Pisa